5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, destra 5, lunga tieni, esce, sinistra 3 meno, 20, destra 4 lunga, diventa 3 tieni, e sinistra 3, al palo destra 3, sinistra 3 più tieni, destra 2 sporca vai, esce sinistra 4, apre, 50, retardo a sinistra 4 meno meno tieni, 20, destra 4 più sale, esce sinistra, alle case dosso per destra 6, esce sinistra, e attenzione tieni, destra 4 meno meno, frena, subito in versione sinistra, sale pulita, 20, bravo, al muro sinistra 2 più, destra lunga, 50, frena addosso e cambia asfalto, per sinistra 2 meno meno, lunga tieni, chiude subito, tornante destro, turca vacca, 150, al ma, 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 noi, aspetta, esce destra 5, frena molto, e subito tornante sinistro, apre, 50, a fine casa, diavolo morta, destra 2 più vai, 30, prepara a sinistra 3, diventa 4, esce destra, 50, a fine muro, prepara tornante destro, 80, al doppio, perché? Luca, concentrato, cazzo, al doppio rail, prepara in versione destra, in vivio, esce sinistra, lunga, lunga, piena, no corda, per destra 5, 80, alla casa bianca, prepara, sfiora a sinistra, 5 su dosso, 80, stai largo, ritardo al bosco, sinistra 5, tieni, esce destra 6, 200, destra 5, meno meno, tieni poco, prepara addosso in sinistra, 5, esce destra 6, 200, alla casa, prepara a destra 5, meno meno, sinistro, sinistro su dosso, 80, anticipa a sinistra 5, meno meno, esce destra 6, 30, alla scuola entra a sinistra 5, su dosso, lascia, e sinistra 4, tieni, per destra 4, mediapro, è sporchissima, qua, è occhio, raccordo a destra 3, tieni, 30, ai mattoni, stai sinistro, però accenno destra su dosso, destra 5, 30, alla rete sinistra 5, 30, e frena poco, giallo, sinistra 3, diventa 4, tieni destra 3, più, 30, destra 5, esce sinistra, e frena addosso per destra 3, meno tieni, esce sinistra 2, più, più, 50, al palo, prepara il spigolo, destra 2, su dosso, no corda, 50, sinistra 4, 30, attenzione, al palo, tieni, sinistra 2, meno meno, chiude subito, inversione destra, mi raccomando, bravo, bravo, no, 200, ritardo a poco sinistra, 3, media, 30, destra 5, 30, frena bene alla casa, prepara inversione destra in bivio, bene, 50, balla, sfiora destra per dosso, e sinistra 5, Sinistra 5, meno meno lascia, alla pianta sinistra 5, più vai, 150, frena su rotto al cartello, destra 3, e subito sinistra 1, in bivio, vacca il treno, sinistra 4, sfiora destra 4, esce sinistra, accenno destro, 100, alle piante sinistra 5, lunga sinistra, Allo suor anticipo a destra 4, media, 30, all'uva, sinistra 4, 30, addosso per sinistra 5, tieni poco, 20, dopo alla casa, taglia a destra 4, 50, accenno destro, 100, Al palo destra 5, raccorda, destra 4, più, alla casa, esce sinistra 5, lunga lunga, e cambia asfalto, diventa 3, alpino, occhio, 100, frena bene per inversione sinistra in bivio, 150, dosso dritto per sinistra 5, media, 50, sinistra lunga, esce dosso dritto, 1000, alle piante stai sinistro, imposta dosso per destra 6, 100 sinistri, Al cartello ritarda poco, sinistra 5, meno meno, media, esce dosso, 150, e frena bene il cartello, destra 3, meno meno, ritarda poco, e tieni sinistra 2, meno meno, Subito destra 1, subito destra 1, in bivio, 30, destra 3, lunga, lascia, 20, esce sinistra 5, Luca, Luca, 20, ritarda poco, sinistra 4, meno meno, tiene 20, frena molto, scivola destra per sinistra 1, 10, tornante destro, esce sinistra, Subito sinistra 2, più, 100, destra 5, meno meno, 50, attenzione, frena bene in ritardo a sinistra, 3, meno meno, subito, inversione destra al palo, bene, eh, quaderno, Eh, 150, destra 5, non salutare, 30, destra 5, tiene attenzione, sinistra, destra 4, più, 50, al giallo destra 5, più, 150, all'ultimo palo, Shikan, entra a sinistra, occhio, 30, sinistra 6, 200, alla casa sinistra 5, secca, 80, taglia destra 4 e lascia la corda destra 5, 200, attenzione, frena bene, prepara inversione, sinistra, sale in bivio, bene, siamo alla fine, falla bene, Eh, che diavolo, vai, cazzo! Grazie, grazie, grazie!